Alleanza Verdi-Sinistra, Sinistra Italiana, per mezzo del suo segretario provinciale Pasquale Cucchiara e l'Arci di Agrigento, rappresentata da Antonio Barone, esprimono forte preoccupazione e rammarico per l'uscita tardiva e poco trasparente del bando pubblico destinato a finanziare progetti culturali nell'ambito di Agrigento, capitale italiana della cultura 2025. Il bando arriva con mesi di ritardo, fissando scadenze troppo ravvicinate entro il prossimo 4 agosto, che rischiano di penalizzare gravemente proprio quelle realtà culturali, associative e imprenditoriali che si erano organizzate con impegno e passione per contribuire a questo importante appuntamento. Un'occasione che purtroppo si è trasformata in una delusione collettiva. La scelta di prevedere un contributo massimo di 15.000 euro per progetto, pur apprezzabile nelle intenzioni, si rivela inadeguata se inserita in un contesto privo di una strategia complessiva, di un confronto pubblico aperto e trasparente. Mancano un percorso condiviso che garantisca la partecipazione reale delle comunità locali e la valorizzazione del territorio in tutte le sue potenzialità. Come segreteria provinciale di Alleanza Verdi e Sinistra Italiana e Arci Agrigento abbiamo finora evitato di denunciare apertamente queste criticità per non scoraggiare le tante realtà economiche, culturali e sociali che hanno investito tempo e risorse credendo in questa sfida. Tuttavia non possiamo tacere oltre. La gestione di Agrigento Capitale della Cultura 2025 appare ormai segnata da ritardi, scarsa chiarezza sui criteri di valutazione e da una mancata programmazione di lungo respiro. Per questo chiediamo maggiore trasparenza sulle risorse disponibili e sulle procedure di selezione, una proroga dei termini del bando così da garantire una partecipazione più ampia e qualificata, l'istituzione urgente di un tavolo permanente di confronto con associazioni, operatori culturali e cittadini per monitorare e supportare concretamente la realizzazione dei progetti, perché la cultura non può essere solo un'etichetta da esibire, deve diventare un motore autentico di sviluppo e sostenibile, inclusione sociale e valorizzazione del nostro straordinario. Questo quanto affermato da Pasquale Cucchiara, segretario provinciale di Alleanza Verdi e Sinistra, e da Antonio Barone in rappresentanza dell'Arci di Agrigento.